32% di picrate poi fanno schifo, vabbè, quello dettaglio. C'è Kai'Sa, un game su tre viene giocata, in tutto il mondo un game su tre viene giocata, Kai'Sa. Vogliamo parlarne? Io di Kai'Sa mi lamento. Kai'Sa è la derby nella nerf on the Simaxia, perché ha rotto il cazzo. All'alto del Wii Rete o no, mi sono rotto il coglioni di vedere Kai'Sa, tutti i cazzo di Game Check Kai'Sa, tutti. Di questo mi lamento. Della ulti di Pyke mi lamento. Perché hanno rotto il cazzo, in solo Q, davvero, basta giocare Pyke. Se il tuo ADC fa schifo, tu fai il loro dell'ADC, del support, dell'assassine, di Darius, tutti insieme. Vabbè, se non ci stai a giocare contro, pranghi un altro contro. Tanto, ripeto, Kled e Camille adesso ne refano il Conquer, quindi i Bruiser... Malphite AP. Io mi lamento di Malphite AP soltanto perché adesso lo vedo in tutte le partite, mentre prima ci trollavo io. La gente mi pingava quando andavo a P. Adesso tutti giocano a Malphite AP, figli di puttana. Tutti giocano a Malphite AP. Infatti lo nerfano. La chat come a sinistra è quella, andre non se la metterà mai nessuno. Sarò tipo lo 0,5% che gioca con la mia mappa a sinistra. Ah, io ti avverto... Dov'è il gentiluomo che mi ha chiesto Ziggs. Io veramente Ziggs non mi ricordo l'ultima volta che l'ho giocato, forse in una... In una Worf di qualche anno fa. Calista che fine farà, boh. Calista un champ di nicchia per il competitive. Di quelli due stronzi che la sanno giocare e basta. Tuck! Tuck! Sto skin di Ziggs non la conoscevo. Tuck! Tuck! E no, eh! E no, eh! Ottimo! Tuck! Bomba! Sensual... Ho movimento sensuale! Anche lui si ricordava delle bombe come mia nonna, eccola. Sì, ma fin da quando ero piccola, sono nata prima della guerra e mi ricordo le bombe. Anzi, vorrei prendere un colpetto qua, sinceramente. Se mi faccio dei soldi... Ecco qua. A casa! Grazie, Grassleaf! Benvenuto però nella Felix Army. Bombe! Tuck! Ecco. Mai più, Grassleaf! Va bene, Antonio. Va bene, Antonio. What? Tu si scrive, what? Ivern, no, non mi piace. Il champ è un troppo ambiguo. È bello un po' per memare in bottling, farlo full AP, però vabbè. È un champ che non ho... C'ho soltanto su Dark Niappo, mi sa, perché... Costa troppo per lo schifo che fa. E se tocchi il tasto Home sulla barra... Ma per barri strumenti non mi funziona, perché sei in full screen. Dei mettere in finestra il gioco. O se intendi fuori dal gioco non ne ho idea. Caretto, bravo. Ma come faccio a non prenderlo? Non capisco le esplosioni di sta skin, sinceramente. Fuc! Oh, hai rotto il cazzo! Ecco, visto che t'ho presa. Vabbè, finché non farma non ha tempo per doggiarmi tutti gli skillshot che vuole. Niente. Pensano solo i mie skillshot. Oh, presa. Oh, oh. Preso. Preso. Ok. Adesso Tuk La resa Purtroppo consuma Oddio non tanto mana però nemmeno poco Tuk La carvest non si butta Tuk Presa Mana flow Mancano altre due stack Queste sono le reune che sto usando Ok No paro La Q è il POC È il danno principale Dopo voi lo scape la è il fastidio La è il fastidio Ciao Matteo urlami un bel bono A nostre am sbagliata Grazie Ben tornato a Felix Army Purtroppo ho sbagliato live Però Grazie comunque a delle resa C'è il sub Live giusta per subare Ma sbagliata per la frase Dai Facciamo così Ben tornato Bello Che sono strano Quack Quack Che sono strano che fa l'autoattacco di Zix Ragazzi No ho sbagliato Non volevo attaccare Vabbè Vabbè Oggi Ragazzi Ho ordinato Un buon panino Dal Dal kebab Do il kebab C'è però Un panino molto buono Con Fresciutto cotto Funghi Ecc E vato lì Grazie Proprio così Perché Spesso sia pakistano E lì evidentemente Boh la Z Non so se non Non ce l'abbia La Z Proprio Grazie Grazie Buona serata No Paron Mi dispiace Tucche te Bombe Tucche Tucche GG ragazzi Che dire GG Ultima Mettiamola così Che non conosco La range Purtroppo Ok Grazie Non ero i bolognesi Che babbari Bolognesi È una combo Ancora migliore I bolo Che babbari E vado Vado back Grazie Grazie Anzi È boom Il lost chapter La skin di luce È una tovaglia addosso Oddio Vole gank Two times Pensa un po' Bombe Eh niente Ci ho provato Per il tar Non faccio i miei danni Non faccio i miei danni Dude Stai attento Mate Cosa stai facendo Oh Close Però Non dovevi fightare Oh la killata Ah bello Ah Oddio Dice Vabbè raga GG per Lucian Cioè che gli dici Che gli dice Sto Lucian Cazzo Complimenti a Lucian Dopato Smurf Smurf Ma insomma Smurf Non esageriamo Cioè Ok sta cosa qua L'ha fatta stra bene Però Tipo prima Non mi sembrava Proprio smurf O ha passato Mouse e tastiera Bombe Ma io me le ricordo Benissimo Fin da quando ero piccola Sono nata Prima della guerra Mi ricordo Le bombe Ziggs è il champ Della nonna Raga Ziggs è il champ Della nonna Oh oh Via Ok Dovrebbe essere Circa qui Mmm Non ho fatto In tempo No Non fa Cagare Lucian Però Non è da Smurf Cioè Sta giocata L'ha fatta Bene Per dirvi Ha detto Fianamente Non c'è Ziggs A rubarmi Le kill Mi sa Che non funziona La tecnica La tecnica Vietcong Non funziona Che fai Che fai Che fai Loc Ziggs Support Me l'ha richiesto Uno che in maratona Ha donato i sub Necessari E E glielo gioco Un po' Arrivano Rossetti No Non arrivano Rossetti Cioè Facciamo Questo Tuk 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 Oh È lì al parte Signor Tuk Ti diverti Oh Forse si maxa lei Secondaria Però W Boil escape Mi sembra più safe Ma che cazzo Ne so Metabune Diciamo che è un pick esotico Diciamo che è il pick Che il ragazzo Mi ha chiesto E se uno dona Per questo Io lo faccio E basta Bombe GG So Può fare anche senza di me Sono il support Faccio il mio lavoro Trompo le tori Ma ne sei proprio sicuro Tuk Easy No Guarda come spinna Spin the wheel Boom No Ma è appresa Eh vabbè Cazzo L'è forte Ziggs Comunque Insomma Micca male Quanto vorrei prendere Quella torre C'è un botto di soldi Davvero lock Non ce l'ho anche fatto caso Eh si 26 Ah allora si Diamo i W Eh mate C'è un po' di soldi Me li Me li fai spendere Grazie Com'è umano lei Poi si Distruggi il primo elettore Quello manco io lo sapevo Sinceramente Se fosse solo Aumentasse solo Il cooldown E il danno Invece no Anche Il last hit E allora E allora Di che parliamo Vabbè ma sto herald Mi ruba il lavoro Ragazzi Herald immigrato Rubi il lavoro Sono io che distruggo Le torri qua Eh vabbè Tuk Ah bombe Eh vabbè Tuk Vabbè raga No way Distrutti Ma è fortissimo Mamma mia Il zigz support Lo zigz support Ragazzi Stukete Tukete Adesso è andato Sulla bomba La bomba Ecco Via Stia pure lì Cioè guarda lì Guarda lì E un terzo di vita è andato A un quarto Scappa Ti salvo io A casa A casa Tuk A casa Tuk A casa A casa A casa A casa Raga Gli ho spancati Lo santo Sgombrio generale 907 Eh Tuk Eh Guarda lì Guarda lì Guarda lì Che danni È carino sto cempo Mi piace È facile dirlo con 6-9-0 Va bene Eh non basta Unlucky Spicy Tieni Vabbè Kaisa È un bot Kaisa Tuk Ti diverti Ti diverti Vabbè GG Ha vinto lo sport Anche stavolta Come sempre ragazzi Lo sport vince Molto bravo Lo stesso sport Oh Ok Andiamo back qua Grande sport Sei sempre sul pezzo 4000 goal Cazzo stato Mamma mia Carino Ziggs Carino 10-07 Hai ragione Piron Hai proprio ragione Bombe Tuk Tuk Boia che danno Eh Esatto Galen Hai già capito Galen Hai già capito GG Ha vinto di nuovo Come sempre Lo sport Ragazzi Ma io me le ricordo Di un piano Fin da quando ero piccolo Sono nata prima della guerra E mi ricordo le bombe Ecco Un po' di bombe Non fa mai male Dove alzare un po' Il vocale della nonna È un po' bassino Easy one shot Vediamo luce Anche è stato bravo Ecco qua 11-0-11 Meno male che non ho un 9 Ragazzi Va bene Meno male che non ho un 9 Va bene Va bene Cancellata Ha fatto Un settimo Dei miei danni GG Play Grazie